Il Presidente di Pagliari è un po' di più non è un po' di più non è un po' di più questo è il giusto non è un po' di più Svecchera, treccia torna U Dolini L'Ubavi Rakisno 2012 Dalla, Zecchavca Verzi, la città La Sica, Marta I Ode Falkovica Protiv, Svibanje, Emira Jusica Grazie a tutti.